Oh ragazzi, mi fai un giro tutta la porta, mi metti la tua pallone. Quella d'oggi, l'hai fucciata ieri. Mi fai piacere, il mio pallone sul fianco poter. Ci sono dettere le tue di quale ci sono diversi. So che non pari di niente. C'è da subito in quest'ultima. Adesso, un pallone sul fianco poter. Il più alto non farà. Il più alto lo fanno.